Bisogna ricordare questi cittadini, persone comuni, ma che hanno guadagnato un posto nei nostri cuori, persone vittime di un feroce bombardamento. Una bomba ha spazzato via il sorriso che rivolgevano ai propri cari compaesani e l'amore che nutrivano nei confronti della propria famiglia. Le ha trasformati in silenziosi urli d'anima, un'anima che è volata in cielo, nello stesso momento in cui il loro corpo saltava in aria, come se non fosse degno di essere sepolto. L'ingiustizia e la ferocia, figlie della mente umana, si sono portate via 53 persone, 53 petali di una rosa costretta a sfiorire troppo presto, ma ancora fresca nei nostri cuori. E noi siamo qui, oggi, a celebrarle e onorarle attraverso un ricordo, un ricordo vivo, non solo nella mente dei loro cari, ma in quelle di tutti noi. Un ricordo che profuma di pace e libertà. La nostra speranza è quella di una pace futura. Il nostro impegno è quello di proteggere non solo noi stessi, ma anche chi ci sta intorno. Forti dell'insegnamento nato da questa esperienza, il grande valore della vita. Ed ora vi mostriamo un fiore. Un fiore che nasce in mezzo ad una strada o al caos più totale. Un fiore che nasce fra le costole di un morto noi caro e un fiore gemello che nasce in mezzo alle nostre costole e che ci terrà legati per sempre. E il nostro cuore, se le radici del fiore nascono fra le nostre costole, dove potrà mai mettersi? Beh, semplice, fra le nostre mani, che lo terranno al sicuro da altri duri colpi, che lo terranno al caldo grazie all'aiuto dei nostri amici e parenti. E come faremo a fare le cose tutti i giorni, se le nostre mani sono occupate a scaldare il nostro cuore? Non bisogna preoccuparsi per cose così semplici. Il cuore si può rimettere al suo posto, fra le costole, ma ad un prezzo molto alto. Vuoi davvero strappare via l'unica cosa che ti tiene legato al tuo caro? Se la risposta è no, lascia che sia il fiore fra le tue costole a formare un nuovo cuore per te. Ci vorrà tempo, lo so, ma il dolore non sparisce subito. Ma quando tutto finirà, avrete un cuore nuovo, nuovo di zecca. E vedrete, non sarà niente male. Applausi E vedrete, non sarà niente male.